Preghiera della Sera Padre Santo, al termine di questa giornata, concedici che i semi oggi seminati nel nostro cuore dalla tua santa provvidenza portino frutto abbondante per la tua gloria. Donaci un riposo sereno, perché risvegliandoci, se a te piacerà, non ci stanchiamo di fare il bene, affinché, non desistendo, a suo tempo possiamo mietere. Amen.